Hola a todos los amigos de Facebook y también de YouTube, porque esta trasmissione va a ser trasmitida también en YouTube después en diferida. Ciao a tutti ragazzi, come state tutti, con gli amici di Facebook e di la trasmissione di YouTube, del canale YouTube. Hoy vamos a hacer una transmisión muy linda, vamos a transmitir con el maestro ortotécnico Orlando Livi, que está acá con nosotros, y nos va a saludar ahora en un momento. Ya, hola Orlando, ¿cómo te va? ¿Come va tutto? Come stai? Ciao prof, tutto bene. Sono contento di fare questa lezione perché c'è un modo di dire qui in Italia la solita placca, no? E invece la solita placca è un elemento molto importante sia per il laboratorio, perché è un apparecchio economico, quindi può essere utilizzato a largo spettro, ma soprattutto perché in ottica RMP, come vedrete, non è la solita placca, ma è un apparecchio molto importante che potrebbe, se non progettato e gestito bene dal clinico, può creare anche dei danni e non è la semplice placca. È un apparecchio molto importante, molto conosciuto, molto utilizzato nel mondo. Forse in numeri è il più utilizzato. Ahora, como dice Orlando, lo traduzco ahora en español. Déjame traducir en español. No hagamos tantos conceptos largos, no tantos concetti lunghi, se no traducir es Sì, complicado. Como sì, sì. decía Orlando, vamos a hablar de lo que son las placas. Placas es conocida en todo el mundo. El argumento de placas es conocida en todo el mundo. Es un argumento muy tratado. Nosotros vamos a dar la visión de la RMP de las placas activas, que es una cosa totalmente diferente. Es una cosa que les va a gustar, les va a gustar mucho porque una transmissione, un concepto distinto. Ok? Orlando, senti, noi siamo tutti e due adesso in visione, tu e io al paralleli, uno di fianco all'altro adesso. Una cosa que vamos a hacer, Orlando, vamos a hablar, yo voy ahora a compartir un PowerPoint, yo condividiré un PowerPoint, y sobre este PowerPoint nosotros iremos a ir hablando. Yo voy a hablar primero de la parte clínica, yo parlerò prima de la parte clínica, y después haremos una transmisión también de técnico, Orlando, che ti sembra? Faremo una trasmissione di tecnica, sì? Sì, specificatamente si potrà vedere il progetto e come viene fatta la placca. Oggi, Esatto. oggi degli input diciamo muovono un po' il ragionamento che è sempre alla base di tutto, della divulgazione e della comprensione, no? Exactamente. Luego Ragionamento. vamos a hacer una trasmissione después. Hoy va a ser como una especie de charla entre amigos. Hoy ci sarà una chiacchierata tra amici, Orlando. Sarà una chiacchierata tra amici e saremo Sì, due amici che chiacchieriamo di 60 anni di esperienza in ortopedia, ¿no? Di 60 anni di esperienza in ortopedia, ¿verdad, Orlando? sì, sì, Y entonces perché déjame que yo ahora voy a transmitir, vamos a transmitir el PowerPoint, nuestro PowerPoint, vamos a abrirlo, vamos a transmitirlo y voy a ir hablando, ahora sí me tocará hablar a mí, nada más, egoísta, como siempre, voy a ser yo el egoísta. Vamos a hablar de la transmisión desde el PowerPoint, de lo que es nuestro concepto de placas de la RMP. La idea es esa, el concepto, las placas ortopédicas de la RMP. Ese es el concepto. Y ahora vamos a transmitir en nuestro directo Facebook, y ahí partimos. Entonces, cuando hablamos nosotros de placas ortopédicas, primero vamos a hablar de, siempre yo empiezo así, el concepto de diferencia entre ortopedia y y placas ortopédicas. Entonces, parlaremos un po' della differenza, uno e l'altro. La ortopedia la dividimos en funcional, miofuncional y movimiento ortopédico. La ortopedia è divisa così per noi, in ortopedia funzionale, movimento ortopedico, miofunzionale, è vero? La ortopedia craniofacial no tiene nada que ver tanto la miofuncional con las placas ortopédicas. La ortopedia miofuncionale non ha niente a che vedere con le placche ortopediche. La placa ortopedica hace un movimiento local, la placa ortopedica fa un movimiento locale, pero ya van a ver la diferencia.
con la RMP, pero ya vedrete la diferencia con la RMP. Todo lo que es ortopedia, sia miofuncional che il movimento ortopedico, trabaja nel cranio, nella cara e nel corpo. È tutto quello che ortopedia lavora nella faccia, nel cranio e nel corpo. La ortopedia pura, che non è miofuncional, la ortopedia pura que no es miofuncional, realiza un movimiento ortopédico, es decir, en el proceso dentoalveolar y el diente acompaña. La ortopedia pura realiza un movimento puro ortopedico che elabora sul processo dentoalveolare e il dente accompagna. Y usa aparatos móviles que deben también ser proyectados. Utilizza apparecchi mobili che devono anche essere progettati, no construidos así sin proyecto, no construidos senza proyecto. Por eso vamos a hacer una transmisión especial del proyecto de una placa ortopedica, per quello faremo una trasmissione anche del progetto della placa ortopedica. Estos aparatos móviles proyectados trabajan en la remodelación ósea del processo dentoalveolare. Questi apparecchi mobili, progettati anche, lavorano nella remodelazione e crescita del processo dentoalveolare. Por lo tanto, hay que hacer un estudio muy particular, per tanto bisogna fare uno studio molto particolare. Un studio che è diagnostico funzionale también. In una placa ortopedica si deve fare anche la diagnosi funzionale. Un diagnóstico del processo dentoalveolare, un diagnóstico del processo dentoalveolare. Un diagnóstico dentario, ovviamente, una diagnosi dentaria, y un diagnóstico postural, y una diagnosi posturale. Esto hace la diferencia de la RMP también. Esto fa la diferencia de la RMP anche. Y es fundamental la unión entre el técnico y el clínico. Todos debemos trabajar unidos. Ed è fondamentale la unione tra il tecnico e il clinico. Questo è fondamentale, dobbiamo lavorare uniti. El técnico debe entender también la proyectación que hace el clínico para poder construirla. El técnico debe capire la proyectación que fa el clínico para poder construirla. Y es fundamental en RMP el estudio integrale, fondamentale lo studio integrale. Planificación terapeutica, fundamental per l'éxito. Pianificazione terapeutica fondamentale per il successo. Plan funzionale, vuol dire piano funzionale, aparatologia, vuol dire dispositivi, aiuto osteopatico, ayuda osteopatica. ¿Qué quiere decir esto? Terapia postural. ¿Cosa vuol dire questo? Terapia posturale. Esto hace la diferencia en una placa también. Esto fa la diferencia en una placa. El osteópata y el fisio tienen que trabajar con nosotros en las placas activas. El fisio y el osteópata debe elaborar anche nelle placche active. Y entonces, por eso es fundamental una terapia integral. No ver al niño solamente en la boca, per quello è fondamentale non vedere il bimbo solamente nella boca, ver cómo evoluciona su postura y que un niño así, que un bimbo così, non llegue a ser un niño así con problemas posturales, no arriba a fare un adulto así con problemas posturales. Para toda terapia vale esto. Esto a lo mejor se puede curar con una terapia de una placa o con una terapia de ortopedia. Il diagnóstico è fondamentale. Questo si potrebbe curare con una placa o una terapia de ortopedia funzionale, però il diagnóstico è fondamentale e incorporar la postura. Esto es una escoliosis disfuncional. Una placa activa común no la cura. Por eso a ver, nuestras placas tienen planos, tienen otras cosas. Muxi, siempre Muxi con la RMP. Muxi fue uno de los grandes que me hizo cambiar a mí hace mucho tiempo la filosofia. Muzzi, sempre presente in RMP, perché Muzzi tanti anni fa mi ha fatto cambiare a me la filosofia dell'RMP, e già parlava da tanto tempo. Los dispositivos, no es solamente un dispositivo, también ejercicios, terapia osteopática y rehabilitación. Non è solamente il dispositivo, bisogna fare esercizi, terapia osteopática y rehabilitación. No es solamente la placa. Dispositivos ortopédicos son móviles y trabajan en el proceso dentoalveolar. Dispositivi ortopedici sono mobili e lavorano nel processo dentoalveolare. Los ejercicios para reeducar el corredor bucal. Gli esercizi per rieducare il corridoio bucale.
Toda la rieducazione neuromuscular es fundamental también en una placa. Tutta la rieducazione neuromusculare è anche fondamentale en una placa. Ejercicios también de ergonomía postural, ejercicios anche de ergonomía postural. La placa sola no hace nada, como no hace nada tampoco un aparato de ortopedia. La osteopatía, que trabaja con suturas cránicas, con ergonomía, la rehabilitación neuromuscular de un fisioterapeuta, la logopedia. En la placa también se deve realizar esto. La rehabilitazione neuromuscolare con la logopedia, la fisioterapia, anche nelle placche si deve fare questo. La alimentación, anche l'alimentazione in una placa va curata. Intolerancia bioquímica y dieta, todo esto no es solamente una plaquetina con un tornillo, no es la mejor tornillo o el peor tornillo, es todo esto lo que hace el éxito, no es solamente la mejor vite, la peor vite, no es absolutamente quello que serve, tutto il resto quello che fa il successo. La proyectación se debe hacer siempre, siempre, siempre para una placa. La proyectación con colores, ya lo veremos en otro tema, hoy no hay tiempo para hacer todo esto, pero ya verán cómo se proyecta una placa también, con colores, como se fa con el regulador, el omega, nosotros en la placa usamos solamente omegas semimúltiples y algunos tornillos, en la placa noi utilizamos semplicemente omega semimúltiples o cualquier vite, no el otro tipo de omega. Y la proyectación, que muchas veces las placas tienen planos, que pueden ser superiores o inferiores, pueden ser posteriores o anteriores, depende del caso clínico. Noi utilizziamo dei piani che possono essere superiori, inferiori, posteriori, anteriori. La proyectación de una placa es fundamental. Junto a todo el resto que hablamos. La proyectazione di una placa è fondamentale assieme a tutto il resto che abbiamo parlato. Esa es la verdadera ortopedia, esta es la vera ortopedia y esta es la diferencia del RMP, esta es la diferencia del RMP. Nosotros no usamos retenciones, hay que tratar de no usar retención en la placa, porque la placa también tiene que flotar en la boca. Noi cerchiamo di non usare ritenzione anche nella placa, perché la placa anche deve galleggiare nella bocca. La retenzione si fa con la progettazione. Quando se usa? A veces superiores, a veces inferiores, Entonces, las superiores, por ejemplo, casos de masticación cruzada unilateral, por ejemplo, las inferiores, en problemas anteriores o superiores o posteriores. Ven que es el diagnóstico, vedete che è la diagnosi quello che fa l'uso della placa. Ogni placa va utilizzata con aletas, pueden tener las placas, a veces usamos placas con aletas, tante volte placas con alette, unilateral o bilateral. Como ven, no es una placa simple con un tornillito, 4 tornillos que empujan. No es una placa, la del RMP, non è una placa semplice con una vite, con due vitine che spingono il dente, eccetera, eccetera. Va proyectada en cada uno de los pacientes. Y nada que ver con un contenedor. El contenedor es pasivo, la placa es activa. Niente che vedere con un contentivo. Il contentivo è passivo, la placa è attiva. Allora, entonces, la proyectación es fundamental. El uso de estas placas es solamente nocturno. El uso de la placa es solamente nocturno, combinado con reeducación, abbinato con la reeducación y con el resto de la terapia. Se toman registros, se fanno dei registri, c'era, se realizan todas las placas movimientos ortopédicos. Tutte le placche realizzano movimento ortopedico, no miofuncional, non miofuncional. Pacientes, esto no se va a corregir con una placa. Questo non si corregge con una placa. Vuol dire che la diagnostica è fondamentale. Questo può darsi di sì, questo può essere che sì. Esto no se corrige con una placa. Questo non si corregge con una placa. La ortopedia miofunzionale. Questo non si corregge con una placa. Questo no se corrige con una placa. Questo no se corrige con una placa. Aquí ortopedia miofuncional postural. Como ven, todo esto que estamos hablando, todo esto que estamos hablando es basado sobre diagnóstico, es basado sobre proyectación, es basado sobre trabajo clinico e tecnico. Tutto quello che abbiamo parlato, come voi vedete, è basato sulla progettazione, la diagnosi clinica e tutto il lavoro assieme tra uno
y otro. Tutto il lavoro assieme tra uno e l'altro, tra il tecnico e il clinico, o il clinico e il tecnico. Como han visto, come avranno potuto vedere, come avete potuto vedere, hacer una placa no es simplemente una cosa de juego de niños, es un proyecto, no es solamente el dispositivo, esto está avinado al trabajo clínico, al trabajo del osteópata, al trabajo del técnico ortopédico, del técnico, del técnico que hace la placa, del clínico que la proyecta y del equipo de laboro che trabaja junto para che eso funzioni bien. Orlando, ti do la voce a te adesso, guarda che cambio la... Allora, Eccomi, eccola là, come stai? Allora, ecco. di algo te Senti, adesso, dai, trasmetti algo te adesso. Io ho già prima parlato, di non tutto, parlo più. prima di tutto questa sequenza sulle placche l'hai preparata, io non l'avevo ancora vista, è molto chiara, ti faccio adesso, non è per adularti, ma è molto chiara e tra l'altro hai messo dentro alcune pillole di RMP filosofia, come protocollo, come scanner diagnostico, che avvalorano ancora di più quello che dicevo prima, che non è una semplice placca. C'è la scuola di Bologna, ha fatto una serie di placche, le ha codificate, prima di tutto facendo laboratori RMP, e che anche qui, come con i regolatori, sono tutte differenti perché ognuna ha una caratteristica. E la caratteristica anche tecnica delle placche RMP è che tu le hai rese più. C'è un detto che dice: la perfezione si raggiunge quando non c'è più nulla da togliere. Sono placche apparentemente molto semplici perché, come hai detto, non hanno ritenzione, quindi inevitabilmente non ci saranno ganci di vari autori, Adams, qualche volta un gancio a palla che fa ritenzione. Spesso non c'è arco vestibolare perché le placche RMP hanno una, consentimi di dire questo che forse l'hai tralasciato, la resina vestibolare. Nelle placche RMP la resina vestibolare ai molari e ai settori posteriori ha una funzione e un lavoro, e qualche volta si sfrutta anche per la ritenzione. Per la ritenzione mi fai sfruttare spesso i sottosquadri, invece di mettere un gancio si sfrutta il sottosquadro, che magari fa anche da mantenitore di spazio. E una cosa importante è questa assenza di viti, quindi di omega. E l'omega però rende, e ritorniamo sulla formazione, le placche RMP con l'omega non sono gestibili da persone che non conoscono l'attivazione o l'utilizzo e il maneggiamento di queste delicatissime parti in filo, che poi danno anche equilibrio alla placca. Si sbaglia un'attivazione, poi diventa difficile gestirla perché lavora in senso tridimensionale, e quindi la placca RMP di solito è molto, tra virgolette, delicata in questo senso. E poi dai molta importanza al rapporto con la mandibola, quindi spesso nella placca ci sono dei piani, delle guide conformate nel progetto clinico che controllano la posizione della mandibola. Ahora, cuando, fammi riassumere un attimino, Orlando, Sì, Orlando lo que decía, que él no, Orlando no vio nunca este proyecto que hice yo, este PowerPoint de la placa, porque lo preparé un poco para esta transmisión. Este PowerPoint lo preparé para la transmisión que vamos a hacer, que hicimos hoy. Entonces, me felicita, pero no es para felicitar, es la trabajo de todos los días que hacemos en la RMP. Y hablaba Orlando un poco de lo que dice el PowerPoint, de que las placas del RMP no son placas comunes, y que para activarlas se necesita, no es simplemente dar una vuelta de tornillo, no es simplemente dar una vueltita de tornillo nada más, es la proyectación, la activación de un omega, por ejemplo. Si uno no tiene habilidad, si uno no tiene la manualidad para poder hacerlo, crea muchos daños. Y encima de todo eso, como decía, una de las cosas que yo me olvidé
es decir, en el PowerPoint, que nuestras placas tienen escudos vestibulares, tienen flanco vestibular. El flanco vestibular tiene una acción que trabaja en la parte fusional, trabaja en la parte de retención también, y que la retención se hace con determinadas partes del acrílico, entrando en determinados lugares y haciendo una pequeña retención. Son placas que trabajan, sí localmente, pero trabajan con todo il resto, con il lavoro osteopatico, con il diagnostico, con la fisioterapia, con la biochimica, eccetera. Vuoi aggiungere qualcosa, Orlando? Ecco la tua voce. No, no, mi riservo nella prossima presentazione dove si scenderà un po' più nel progetto e nel laboratorio, no? E quindi mi riservo, non c'è da aggiungere altro. Mi sembra che Che, abbiamo detto le cose giuste e con semplicità e comprensibili. e che tu adesso cosa pensi tu come tecnico ora? La tua esperienza di prima con le placche attive e delle placche che adesso stai facendo con la RMP. Dai, 5 Ma minuti e la tua la esperienza. prima, sì, la prima che mi viene in mente, per esempio, è che spesso, anche progettata da specialisti, nella placca ci si vuole mettere un po' tutto, perché prima faccio degli esempi, prima facciamo espansione, poi mi metti anche una molla che quando abbiamo fatto espansione mi muove quel dente lì, poi penserò ad attivare. Poi mi fa anche vestibolarmente gli speroni sui canini, perché e diventava una cosa ingestibile, perché poi la placca ha uno scarso ancoraggio inteso come risposta ai movimenti, risposte indesiderate, quindi mettere tante cose, anche fili di natura diversa, e questo veniva fatto. Nella placca RMP è tutto molto semplice. Si fa una cosa con quella placca lì, poi magari se ne fa un'altra di placca, piuttosto che mettere. Sono placche apparentemente molto semplici, ma come dicevi tu, con la Coffin, anche noi quando la lavoriamo, l'apparecchio viene pulito in senso di lucidato, è molto difficile tenerlo con una stabilità dimensionale, perché è molto elastico. Questa è una doppia caratteristica che è molto, secondo anche da quello che posso sentire, molto più efficace a livello clinico perché è molto elastica, ma allo stesso tempo molto difficile tecnicamente far sì che la placca nel tempo non si deformi, quindi nella costruzione si deve tenere conto di alcuni particolari. Sono placche molto diverse, apparentemente semplici ma molto difficili, che comunque provengono sempre da un progetto, come abbiamo visto, con un diagnostico molto approfondito. Allora, aspetta che ti introduco lo tuo, Orlando. Tu dopo stai nell'aula, non andare via, che adesso io Sì, parliamo determinate cose di arrangiamento che dobbiamo fare noi per il futuro. sì. Allora, come decía Orlando, las placas del RMP, su experiencia es que normalmente en una placa se quiere poner de todo. Se quiere poner el ganchito para el canino, la espinta para el incisivo. Se quiere hacer un movimiento dentario cuando el movimiento de una placa debería ser la placa ortopédica, estamos hablando nosotros, no la placa ortodóntica, la placa ortopédica, que es la diferencia. La placa ortodóntica mueve dientes. La placa ortopédica es la que trabaja sobre el proceso dentoalveolar. Y es muy importante hacer esa differenza, è molto importante fare questa grande differenza, la placca ortodontica della placca ortopedica. Allora, quando noi stiamo parlando di placca ortodontica, muove denti e lì si progetta la parte dentaria. Quando si habla de placa ortodontica, mueve dientes, no hace ortopedia, non fa ortopedia. Hay mucha confusión, Orlando, molta confusión en los términos. Hay mucha confusión. Por eso nosotros en la escuela dividimos los dos tipos de placas, per quello noi nella scuola dividiamo i due tipi di placca, la placca ortopedica e la placca ortodontica. La placa ortopédica trabaja sobre el proceso dentalveolar y el diente acompaña. La placa ortopédica lavora sobre il processo dentalveolare e il dente accompagna. La placa ortodontica es una ortodoncia móvil. La placa ortodontica es una ortodoncia móvil y no mueve bases, no mueve nada. No hay que mezclar las dos acciones. Non bisogna mescolare le due azioni. O si fa ortopedia o si fa ortodonzia con una placca.
no se debe jamás mezclar. Y este es un concepto que quiero que quede claro en RMP. Questo è un concetto che voglio che rimane chiaro in RMP. Placa ortopédica es una cosa, placa ortodóntica es otra cosa. Y entonces lo que estamos hablando hoy, que la placa ortopédica no tiene que mover dientes. Mueve el proceso dentoalveolar y el diente acompaña. La placa ortopédica mueve el proceso dentoalveolare e il dente acompaña. Si hago una placa ortodóntica, si io faccio una placa ortodóntica, muevo el diente y el proceso dentoalveolar acompaña. Con la placa ortodóntica yo muevo el dente y el proceso dentoalveolar acompaña. Aquí estamos hablando de crecimiento del processo dentoalveolare. Qui stiamo parlando di crescita del processo dentoalveolare. Hay mucha confusione, por eso quise hacer este video, c'è molta confusione, per quello ho voluto fare questo video, perché c'è una grandissima confusione nella terminologia, che poi fa all'uso della terminologia che hace all'uso, all'utilizzo. Bueno, Lando, ¿qué te parece si terminamos la registración así? ¿Qué te parece? ¿Sí? ¿Quieres Sì, saludar a sì, nuestros sì, va amigos? bene, anche questa ultima parte è di grande chiarezza e comprensione. È fondamentale utilizzare dei termini che sono comuni per tutti. Prima parlavi di rapporto tecnico-clinico e direi che una terminologia comune e chiara è molto importante. Ok, adesso salutiamo. Ciao a tutti Sì, ragazzi, un abbraccio grande, grande, ciao. grande. Teniamo il microfono chiuso adesso, stai lì che io metto un po' di Sì, musica per salutare i nostri amici. Un abbraccio ciao a grande. tutti, Ciao ciao a Orlando, tutti. ciao ciao. Ciao.